Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono DeadTiger e oggi siamo ritornati su Fortnite nella stagione 3, capitolo 2 Allora, perché mi è venuta questa schermata di caricamento, quella vecchia? Vabbè, qualche ricordo, almeno ce l'ho Praticamente è stata allagata, anche fin troppo Però non da allagare tutta la mappa Un po' ne sono dispiaciuto per le vecchie parti Ma per le nuove parti mi sono affezionato anche un po' troppo E speriamo che mi piacciono anche quelle che verranno prossimamente Perché ogni volta, ogni giorno l'acqua scende sempre di livello E vengono altre città Beh E poi quando sarà tipo mezza parte dell'acqua La maggior parte dell'acqua sarà andata via Metteranno le macchine E io non vedo l'ora Ci sono anche gli squadri, non so come faranno Come faremo a guidarli, a controllarli Per se proprio noi Non ci sarà più l'acqua, ci sarà poca acqua E quindi è questo il problema Tra l'altro ho vinto questo Devo modificare poi lo stile Ma non voglio Vediamo cos'altro ho da mettere L'unica scia Sono proprio povero Canzone Mi piace questa No, niente di bello qua No Quindi mi tengo questi A me piace di più la cosa che ho Questo balletto Mi piace un botto Allora Non facciamo laboratorio Facciamo singolo Perché poi vi faccio anche vedere qualche cosina E niente Andiamo in partita Allora qui c'è oceano Che ha il chug chug infinito Che ogni minuto Si ricarica Beh Se sia quelli Non si perde più Si diventa invincibili Allora io un po' Non so dove Andare Perché io mi faccio Mi devo fare Le missioni Che è che mi sta Plaudendo Se Tu No grazie Ciao Tu sei strano Lo sai Lo sai che sei strano Ma perché costruite Che vuoi tu Che vuoi No che è che ha il balletto Fighissimo No Che è che aveva quel ballo Lo devo trovare O là Devo trovare Chissà Allora Allora Andiamo a Foschi Fumaioli Per fare qualche kill Perché se Facciamo un'altra Uccisione Se facciamo Un'eliminazione Poi Ecco Già qualcuno Che viene a Foschi E quindi Facciamo la missione Ecco Raga Era Raga Un secondo fa Era Inondata Metta Foschi Ecco E questa È la prova Che io Non dico Mai bugie Ma raga Io Ci avevo appena Giocato ieri Ed era Metta Foschi Per fare La missione Di fare Le eliminazioni Ed era Mezza Foschi Era Inondata Ragazzi Velocemente Molto Rapida A quanto pare Manco l'acqua Vuole Restare Molto tempo Nella mappa Allora Questo pompa È il peggior pompa Di sempre Ma Perché L'unico pompa Me lo tengo Allora Vediamo cosa fare Vediamo qua Bende Me le prendo Non ho proprio Il miglior loot Di sempre Ma Ce la Tremo Allora Allora me lo prendo Al posto del pompa Ora lo sta iniziando A migliorare Se è come Se sta iniziando A migliorare Ah no Boom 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 Fuliamoci Sì La partita sta iniziando ad essere interessante Ok qui c'ero già passato Allora munizioni non fanno mai male Anzi fanno bene Curano sono meglio delle medicine Allora vedo che la safe è un po' lontanina Lontanuccia Prendiamo Ho fatto pure bene ad andare a foschi Perché Ho un metodo ben preciso Per andare da un posto all'altro Allora senza perdere vita Però prendiamo queste cose Ciao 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 No Raga ma sto morendo sto morendo come ha fatto Vado nel Come ha fatto a beccarmi Nemmeno io lo so Devo andare a curarmi Oh ma mi lasci tu Oh voglio Che vuoi Mi voglio curare in santa pace E fammi curare Vabbè Ormai E' deciso Ciao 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 Che tu vuoi No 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 Sale qua e mi spara Sale qui e mi spara Uffi sto qua Perché mi vuoi Perché mi vuoi Perché proprio a me Vabbè io me la scappo Vado Con la zipline Spero che non mi cecchini raga Mi cecchino a 100% Ok mi sta rincorrendo Io sento però spari dietro di me No Cavolo No Come fa E vabbè Questo aveva il pompa Io non ce l'avevo Mi ha fatto lui l'eliminazione Non sono stato io Vabbè Rifacciamoci una partita Non andiamo a foschi Perché ci sono questi qua Comunque Non lo so Allora Andiamo a sabbie sudate Perché anche lì C'è qualche missione da fare Allora Sabbie sudate Danneggio gli squali Bottino A sabbie sudate Cosa sono gli squali bottino Non è che intendono gli squali No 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 Era questo Ti ho beccato Ti ho beccato io Ti ho beccato Non fare finta di niente Che ti ho visto No Mi sparano Vieni qua No No Che sto per finire Le munizioni No E vabbè No Andiamo a far Facciamoci una partita normale Andiamo all'autoritaria All'autorità Mi sarebbe piaciuto andare al gatto grill Ma Non mi piace Mi piace più andare qua Per prendere il rampino Il nuovo rampino E la pistola Tamburo Di Della tizia Lì Sorella di Mida Sorella Non lo so Cosa sia Ma vabbè Può essere un po' di tutto Lei Non si sa mai Allora Entriamo qui No cavolo Sono sempre più Sono più aggressivi Qua Muori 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 Ma mi devo trasformare Ok Non c'è nessuno Che mi sta Vedendo Lo spero Ok Nessuno Quest'arma Mi ha salvato La vita Una cassa Non mi piacciono Questi Pompas Sono troppo Nabi Non funzionano Bene Sono le armi Più scarse Del gioco Perché le avete Messe Perché le avete Messe Allora Bolt action Ci prendiamo Il bolt action Questo Al posto Di questo Ci Fugliamo Tre Apriamo subito No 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 Che Poi Mi beccano Questi Qua Ok No Il bolt action Lo voglio Wow Hanno messo Una cassa Qui Prima Non c'era Cosa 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 Chiuditi Non l'ho chiusa Io sei chiusa Direttamente Non è che Se spacco Il pavimento Fa più veloce No Devo per forza Spaccare L'aggeggio L'aggeggio Ok C'è fatto Lì qualcuno Si sta curando Ma come Non ti sei rotta Ah ok Le torrette Sono rotte Ma quella no Please Sono indifeso Allora Aiuto Qui Sento una cassa Non è vero È il piano di sopra Ok Passiamo da qui Prendiamo Munizioni Ci sono Follati Tra l'altro Qui c'è Una cassa Niente di bello Perché mettono Sta canzone Di sottofondo No Che ci rovina Tutto il gioco Ah qua no Oh Mi vuoi farli trasformare Bro Io non mi Trasformerò mai più Sappilo Non voglio essere Scoperto Scoperto Da Dalla sorella di Mida La chiamerò così per sempre Perché Non mi ricorderò mai Il suo nome No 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 Non voglio sparare No Lo so che questa è l'arma più scarsa del gioco Ma Questa è verde E l'altra è bianca Il pompa Intendo Grazie a quello Ho fatto una kill Allora Non trovo Più armi belle Ormai abbiamo scoperto Tutti Che mi sta odiando La epic Rega Chi è che cecchina Qui c'è qualcuno No Perché fa il rumore Della rana Quando vengo Ad aprirlo Oh Non è che ha trovato me Ho preso l'elicottero Vabbè Almeno Se ne è andato Oh forse Jules È per me ora Ok Mi sono ricordato come si chiamava Si chiamava Jules Questa È l'unica volta Che me la ricorderò No Grazie Non è che Ha già aperto No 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 Se è già aperto Il cavo No Sì Ma come fai A lasciarlo Come fai Ma dimmi Come fai A buttare Lo scar leggendario Qui si è baggata Un'arma È vero Non si può rompere È vero non si può rompere Cosa prendo Io direi al posto Degli shieldini Qui c'è un'arma Un'arma baggata Anche se non abbiamo La pistola Tamburo Non dico più il nome Perché non lo ricordo Ecco Già Già Non me lo ricordo più Cassa Allora Nord Era meglio così L'inventario Sì Ma mi fate paura Lo sapete Allora Saliamo qui C'è qualcuno Al piano di sopra Poi mi cade uno In testa Mi ritrasformo Mi uccide E fu così Che the tiger Muore Vediamo se c'è qualcuno Sto sentendo qualcuno Ma chi? Ok Non c'è qualcosa Con cui scendere Perché Ho paura Delle altezze Signore e signore Ho paura Delle altezze Non ce la farò mai Oh Ok Miracolo Facciamo Così Forse No Non vuole collaborare La scala Sì ma Ora con cosa Lo prendo Ho già Lut Bello Come faccio A cambiarlo Diamine Mi prendo La canna Da pesca La mia voce È un po' strana Non so il motivo Allora Vediamo No Pistolina Prendiamoci il bagno No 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 Sono fuori safe Per questo Non va affatto bene Ma Perché? Ah no Diamine Sto facendo avanti Indietro Per i bagni Gli scagnozzi Che mi vedranno Diranno Ma Che cavolo Sta succedendo Getto 18 Allora Voglio di far fuori Uno scagnozzo Il mio primo scagnozzo Che faccio fuori Questo anche al Ma come ho fatto? Mi vedi vero? No Che non mi vedi No L'ho mancato Possibile? Ma non so più Cercchinare Chi è? Uh Chi è che mi spara? Non è che sei tu Di la verità Scagnozzo Ombra a terra Allora Io direi D'andarmene Per tutti i colpi Che sto sentendo Non va affatto bene La safe Si sta restringendo Io qui Ah Siamo in dieci Tra l'altro Non male Perché? Come Come lo Ho ucciso Con un colpo Di scar 36 Manco è Ciò ti ho fatto Come fai A morire A morirmi Così? Sorry bro Allora C'è uno squalo Anzi No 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 Perché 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 Ti devo cavalcare Ma vieni C'è qualcuno C'è qualcuno Che mi vuole Sparare Lo sai che non te la caverai Molto con me Già Ti avevo avvertito Ora Lo squalo No è fuori Safe C'era la ziplai Accanto a me Potevo fare Più velocemente Ma Non c'ho il tempo Allora Ci prendiamo Lo scudone Per Come Ho fatto Ah no È lo scagnozzo Elimina Ma Da dove Non li ho eliminati Li ho solo mirati Boh 5 4 3 2 1 Dov'è la Safe Si è buggata Ah ok Dall'altra parte Ormai abbiamo capito tutti Che il gioco Mi odia Non c'è Più soluzione Contro di lui Mi odia Permanentemente No No Dove sei? C'è un elicottero Sopra Sarebbe stato Epicissimo Ma dove Si è buttato? E tu ti butti Solo per prendere Quella cosa? Ah Io non so Ti rompo pure L'elicottero Allora Vediamo Sento raggi Quindi meglio Che ritorno E mi faccio Un bel tuffo Elicottero Ok Tre colpi Quindi Ricarico Posso capire Che ti butti Ma dove Sei finito? Sperando Che però Nessuno Ci cecchini In volo Sento Spari Tra la la Io Morirò Già No Mi ha ucciso Sono sesto Come hai fatto Dannato te Vabbè Una buona partita È stata Allora Credo di concludere Qui Niente Vittoria reale Ma sesti Come hai fatto A prendermi Da così vicino Quanto mi ha fatto Da vicino C'era Praticamente Davanti a me Come hai fatto A togliermi Così tanto Col cecchino Almeno Possiamo dire Pompa Ma Cecchino Allora Questo ombrello Vediamo sfide Stile No Non erano Le sfide Stile Vediamo Qui Eh ma Quante sono Tutte le sfide Sono Un po' Poche 10 secondi Dall'atterraggio Che Vabbè Beh ragazzi Io credo Di concludere Qui Lasciate un bel like Se volete Che Continuo a fare Video di fortnite Iscrivetevi al canale Se siete nuovi Accendete la campanellina Per essere sempre Aggiornati Ai nuovi video Che farò Prossimamente E ci vediamo Al prossimo video Ciao ragazzi Si Ciao ragazzi Ciao ragazzi